tendenze che mostrano il conto alla rovescia per il ritorno di Gesù. L'aumento dell'antisemitismo, velocità di informazione, segni nella natura, la predicazione del Vangelo in tutto il mondo, guerre di ogni genere, tecnologia che consente il controllo globale, moneta digitale unica, una religione mondiale. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Pastora Rosalind mi ha chiesto di spiegare perché il rapimento sarà prima della tribolazione. Il rapimento sarà un evento in cui Gesù verrà nel cielo e tutti i credenti saranno rapiti, strappati dalla terra, spariranno. Questa parola parla di qualcosa che ci dà speranza. Perché? Perché non passeremo per la tribolazione. Durante 2000 anni fa, la Chiesa parla della salvezza di Gesù. È una parola di grazia, della grazia. Però, nonostante Dio sia buono, nonostante Dio vuole salvare a tutti, Lui rispetta la sua decisione. E quando si compire il tempo della grazia, il Signore verrà per giudicare il mondo. Perciò il rapimento è un tempo di salvezza, è un tempo di portare via la Chiesa affinché la Chiesa non passi per la tribolazione, perché è un tempo di giudizio. E la parola di Dio dice che non saremo giudicati. Perché? Perché abbiamo creduto in Gesù. Amen. Quando questo evento importante accadrà, tutto il mondo sarà pazzi. Cosa è accaduto? Cosa è successo? Tante persone sono sparite. Cosa è successo? E un messaggio come questo sarà su YouTube e le persone potranno vedere e dire: è vero, è successo. Cosa devo fare adesso che la Chiesa è già rapita? Pentirsi, chiedere perdono a Dio. Questa è la ragione perché predico oggi, affinché tu possa, grazie, sto predicando e sto imparando, grazie, è molto buono così. È molto importante essere pronto. Non prendere in giro questo argomento. È serio. Se la parola di Dio dice che accadrà, accadrà. Tu credi? Pertanto, dov'è la ragazzina che non ha mai ascoltato di questo argomento? Hai capito? Il rapimento, la Chiesa sparirà. E dopo il rapimento, tutte le persone che saranno rimaste qui passeranno per la tribolazione. E sarà un tempo molto difficile. Adesso
vi parlerò delle 7 tendenze della fine dei tempi, cioè le cose che accadono adesso, le cose che sono segni di che il rapimento sta avvicinando. È possibile sapere se apparteniamo alla generazione che assisterà alla seconda venuta di Cristo. E quando parlo della seconda venuta, parlo insieme con il rapimento. Il discorso in Matteo 24 presenta alcune tendenze che non si sono mai verificate nel primo secolo, né nel secondo o terzo secolo. Queste tendenze si sarebbero verificate in un tempo molto lontano e sarebbero state una chiara prova che i suoi discepoli di allora dovevano essere pronti per questo grande evento. Oggi sistemerò questo pensiero presentando alcune verità importanti per aiutarci a comprendere il tutto. La prima verità: Gesù dice che queste tendenze sarebbero come i dolori del parto. Matteo 24:8 dice: ma tutto questo è l'inizio dei dolori. Nell'originale greco, inizio delle doglie si riferisce alle doglie del parto. Le doglie del parto, che sono contrazioni, iniziano delicatamente, in modo rado, e aumentano sia in intensità che in quantità fino al momento della nascita del bambino. È vero così? Quindi questo segno, questa tendenza, parla che i segni iniziano in modo rado e aumentano quando si avvicina del tempo del ritorno di Gesù. Le doglie di parto, che sono contrazioni, iniziano delicatamente e aumentano in intensità e in quantità fino al momento della nascita del bambino. La nascita del bambino, nella metafora, è il ritorno di Gesù. Amen? In altre parole, ciò che Gesù sta dicendo è che queste tendenze stanno aumentando di velocità e poi arriverà. La seconda verità è che troviamo queste tendenze in Matteo 24, 6, 7. La parola dice: e certamente udrete parlare di guerre e rumori di guerre. Guardate di non turbarvi, perché bisogna che queste cose avvengano, ma non sarà ancora la fine. Infatti si solleverà nazione contro nazione, regno contro regno. Vi saranno carestie e terremoti in vari luoghi. Sta accadendo? Allora, qualcuno può dire che guerre e terremoti sono sempre avvenuti. È vero. Ma parlando di terremoti, ad esempio, a partire dagli anni 2000, il loro numero, la loro intensità sono aumentati notevolmente. Sapete? Infatti, sismologi affermano che stiamo entrando in un periodo di grande attività sismologica. Non riescono a spiegarne esattamente il motivo. La scienza non capisce perché sta succedendo così. Si limitano a dichiarare il fatto che sta aumentando. Ma noi che comprendiamo le scritture sappiamo che Dio sta usando la natura come segno per attirare la nostra attenzione al ritorno di Gesù. Amen?
Non ho dubbi che ci stiamo avvicinando molto a questo grande evento. Mi ricordo che 30 anni fa, 40 anni fa, nessuno parlava di questo. Io ho cominciato a parlare di questo e le persone dicevano che ero pazzo. Ah, lui è pazzo, vieni a parlare di una cosa strana. Ma adesso tutti mi chiedono: pastore, tu parlavi di questo 30 anni fa, 40 anni fa, molto di prima del internet. Io predicavo sull'argomento della fine dei tempi, parlava che in futuro la natura sarebbe trasformata, diventava pazza. Come dice nella parola di Dio? La natura aspetta la manifestazione dei figli di Dio. Certo? Come la natura si manifesta? Con eventi come questi. La terza verità è che Gesù dice che finché queste tendenze accadranno, Lui non verrà. Qui Lui parla della seconda venuta, ma sappiamo che tra il rapimento e la seconda venuta ci sarà i segni nella natura prima, dopo il rapimento e dopo 7 anni Gesù verrà. Ma noi siamo nel tempo dei dolori del parto. Amen? Matteo 24:30 dice: allora apparirà nel cielo il segno del figlio dell'uomo. E allora tutte le tribù della terra faranno un cordoglio e vedranno il figlio dell'uomo venire sulle nuvole del cielo con potenza e grande gloria. Così anche voi, quando vedrete tutte queste cose, sappiate che è vicino alle porte. Stai vedendo così? Sappiate che è vicino alle porte. In verità vi dico, questa generazione non passerà finché tutte queste cose non siano avvenute. Amen? Quanti di voi credete che siamo nell'ultima generazione? Alcuni mi chiedono: quanto tempo è una generazione? Nella Bibbia c'è 40 anni, c'è 80 anni, c'è 100 anni. Io penso che sia il tempo di vita di una persona, può essere più di 100 anni, ma io credo che tutti questi segni che accadono insieme parlano che siamo molto vicino del ritorno di Gesù. Ma pastore, e se tu sei sbagliato? Non c'è problema. Io penso che il Signore si piace. È piaciuto per Lui. Capisci? Io penso che è piaciuto per Lui sapere che sto aspettando. Ogni giorno, la prima preghiera che faccio: Signore, è oggi, ti aspetto. Fino da quando sono convertito a Gesù, ho cominciato a imparare questo argomento. Io amo Gesù ogni giorno di più, perché io so che sono perdonato. Da quando ero piccolo, molta gente ha detto che
io sarei una catastrofe. Sarei stato, no, nel futuro. Ok, tutti di voi hanno capito. L'aspettativa che loro avevano era che io mi diventassi un bandito. Il mio padre ha detto a mia madre: questo ragazzino sarà un bandito, nessuno può contenerlo, nessuno può, non so cosa fare. Sono stato scacciato dalla scuola molte volte perché avevo una rabbia dentro di me. Se qualcuno mi guardava in modo diverso, io Il quarto anno, mi ricordo, sono arrivato alla scuola e ho parlato con me stesso: quest'anno combatterò ogni giorno. Io provocavo i ragazzini. La colpa era mia. Avevo una rabbia dentro di me. Ma quando avevo 19 anni, sono stati invitati ad andare in un accampamento, si parla così? Campeggio di giovani, di adolescenti. Ho parlato con me stesso: vado lì perché ci sono molti ragazzini, voglio scherzare con le ragazzine, le ragazzine, moglie, per capire, per non confondere quello che sto parlando. Ma quando sono arrivato lì, la prima parola che il pastore ha predicato, parlò con me. Il mio cuore è stato aperto e lo Spirito Santo mi ha chiamato e mi ha detto che avevo una grande opera, che c'era una grande opera nella mia vita. Quando sono ritornato a casa mia, ho dimenticato di dire che tra 5 anni non parlavo con il mio padre. Da 5 anni non parlavo con mio padre. Ho detto a lui che se lui parlasse con me, io lo battevo, io lo picchiavo. Ma dopo che sono ritornato, l'ho abbracciato e ho detto: papà, perdonami, adesso tu hai un altro figlio, un nuovo figlio. Dopo 8 mesi, mio padre cattolico, apostolico romano, figlio di italiano, mi ha chiamato nella sua camera e ha detto: cosa è successo con te? Perché, papà? Voglio ricevere tuo Dio. Io voglio questo Dio che ha trasformato la tua vita. E lui ha detto: voglio essere battezzato da te. Ma io non sono pastore.
ma tu sarai. Tu sai, sono andato al seminario per imparare teologia, sono ordinato come pastore. Guarda, sai qual è la prima persona che ho battezzato? Il mio padre. Ma da quel tempo in poi ho predicato sulla fine dei tempi, il ritorno di Gesù, perché credo che appartengo alla generazione che vedrà il ritorno di Gesù. Adesso parlerò sull'elenco delle tendenze che mostrano il conto alla rovescia per il ritorno di Gesù. La prima tendenza, l'aumento dell'antisemitismo, la rivolta della nazione contro Israele. Qui in Italia, qui in Europa, in tutto il mondo. Non posso comprendere come una persona intelligente può giustificare quello che è accaduto in Israele con Hamas. Ma ci sono quelli che difendono. L'antisemitismo è una delle tendenze che Gesù ha parlato. Non so se ne siete a conoscenza, ma il mondo è cieco a ciò che sta accadendo a Israele. Nonostante l'attacco di Hamas, in cui sono stati uccisi, rapiti, compiuti atti orribili, ci sono ancora persone nel mondo occidentale che criticano Israele e giustificano tali brutalità. Nonostante l'Iran abbia promesso di cancellare Israele dalla mappa del mondo, ci sono persone che difendono tali brutalità. Non è possibile capire questa irrazionalità se non guardiamo alla cecità spirituale del mondo. Daniele capitolo 12, verso 1 dice: in quel tempo sorgerà Michele, il grande principe che guarda sui figli del tuo popolo. Allora vi sarà un tempo di angoscia, come non ce n'è mai stato uno come quello di una nazione fino a quel momento. Ma in quel tempo il tuo popolo sarà salvato, tutti quelli che si troveranno iscritti nel libro. Guarda questo, ciò che accade durante l'Olocausto è già parte dell'inizio dei dolori. L'Olocausto era un anticipo di ciò che verrà nella grande tribolazione. 6 milioni di ebrei furono uccisi. Questo non accade tutto in una volta. È avvenuto progressivamente, come stiamo vedendo nella società. Non solo l'antisemitismo, ma anche la persecuzione della Chiesa di Cristo. Guarda questo, per la prima volta, leggerò questo perché è molto importante. Per la prima volta nella sanguinosa storia dell'umanità è stata presa una decisione con l'obiettivo di localizzare, registrare, marcare, isolare dal proprio ambiente, espropriare, umiliare, concentrare, deportare e assassinare ogni singolo membro di un gruppo etnico. Questo è quello che è accaduto a Israele.
durante la seconda guerra. Ecco, questo è successo durante l'olocausto di Hitler. Ma quando Gesù cita Daniele, parla della tribolazione, un tempo molto peggiore di questo, che precederà la sua seconda venuta. Cioè, l'olocausto era solo un assaggio di ciò che sarebbe successo in seguito. Tuttavia è importante da ricordare che Israele non sarà solo. Amen? Con loro sarà Michele, l'arcangelo che combatte per Israele. Il tempo dell'angoscia è il tempo della tribolazione che verrà. Ma questa visione antisemita, che già vediamo oggi, aumenterà notevolmente. E nel tempo della grande tribolazione raggiungerà la sua massima forza. La seconda tendenza, velocità di informazione. Daniele 12:4. Ma tu, Daniele, tieni nascoste queste parole e sigilla il libro fino al tempo della fine. Molti lo esamineranno e la conoscenza aumenterà. Questa parola esamineranno è stata tradotta male. Tradurrò la versione inglese per l'italiano perché è più vicina all'ebraico. In inglese, but you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Adesso traduco per l'italiano. In italiano sarebbe, ma tu, Daniele, tieni nascoste queste parole, sigilla il libro fino al tempo della fine. Molte persone correranno da una parte all'altra. La definizione del verbo shut nel dizionario Strong's è andare, camminare o vagare, camminare avanti e indietro. Camminare o vagare, camminare avanti e indietro con entusiasmo, in fretta, avanti e indietro, correre avanti e indietro, cioè un tempo di velocità. Questo è il tempo di velocità. Penso che siano miliardi di viaggi. Sapevi che esiste un sondaggio che afferma che quest'anno, io parlo di 2024, nell'anno di 2024, che afferma che 3,8 miliardi di persone hanno viaggiato in aereo. Penso che siano miliardi di viaggi, non di persone, perché ci sono molte persone che fanno più di un viaggio aereo all'anno, ma è molta gente viaggiando. Sapevi che il modo in cui le persone viaggiavano non è cambiato dai tempi biblici fino al XIX secolo? XIX secolo. Le persone viaggiavano in barca da una nazione all'altra e fino all'avvento dei battelli a vapore nel XIX secolo si viaggiava su barche a vela proprio come ai tempi biblici. Poi il motore a vapore veniva utilizzato per locomotive e treni. Poi nel XX secolo arrivarono le automobili a combustione interna. Ma con l'avvento dell'aereo, all'inizio del XX secolo, questi viaggi divennero molto più veloci. Ok? Questa è l'unica generazione che sta vedendo accadere tutto questo. La velocità. Andiamo avanti. L'esplosione della conoscenza. La Bibbia dice che la conoscenza si moltiplicherà. Sta accadendo ora, mentre vi parlo. La conoscenza si sta moltiplicando.
Parliamo un po' di informatica e della capacità di elaborare e immagazzinare. Mio Dio, che parola grande! Immaginare. Di magazzino, ho capito. Immagazzinare la conoscenza. Adesso userò qualche simbolo dell'informatica. Quanti di voi sapete cos'è un bit? Un'unità basata sul codice binario 0-1 per la memorizzazione di informazioni. Un kilobyte, 1024 byte. Un megabyte, 1024 kilobyte. Un gigabyte, 1024 megabyte. Un terabyte, 1024 gigabyte. Un petabyte, 1024 terabyte. Un zettabyte, 1024 exabyte. Un yottabyte, 1024 zettabyte. Devono inventare nuovi nomi per spiegare la quantità di spazio di archivazione che l'umanità sta sviluppando. L'aumento della conoscenza è straordinario. 10 anni fa il mondo produceva, tutto insieme, 4 zettabyte di contenuti. E stiamo parlando di un numero con 21 zeri. È difficile da capire, da immaginare. 4 zettabyte di informazione nel 2013. Ogni nuova generazione di computer praticamente raddoppia la sua capacità di archivazione e la sua velocità di elaborazione. Le informazioni che il mondo riceve oggi sono qualcosa di inimmaginabile 50 anni fa. I chip della serie AMD stanno diventando sempre più piccoli, con maggiori capacità di archivazione e velocità di elaborazione. Un chip di 3 centimetri per 3 centimetri contiene 1 miliardo di linee di informazione. Un ottiglione di informazioni nella dimensione di una moneta. La cosa impressionante è che Daniele ne abbia parlato e gli scienziati affermano che dal 2008 le conoscenze sono raddoppiate ogni anno. E quando ho scritto questo studio non ho parlato dell'intelligenza artificiale. La terza tendenza, segni nella natura, segni solari, atmosferici e oceanici. Luca 21, 25, 6. E vi saranno segni nel sole, nella luna e nelle stelle, e sulla terra angoscia delle nazioni, innansia per il fragore del mare e dei flutti. E gli uomini verranno meno per la paura e per l'attesa di ciò che dovrà accadere al mondo, perché le potenze dei cieli saranno scrollate. Guarda, queste cose hanno accaduto sempre. Però non ho mai avuto un tempo in cui tutto il mondo può vedere cosa è successo in un'altra nazione accanto del mondo. Non è vero? Quanti di voi conoscete quello che è accaduto in... Qual è il nome di quel paese che è accaduto una tsunami? Tailândia. Indonesia. Tutto il mondo è
sparito, no, desesperado. Come si parla? Desesperato. Tutto il mondo è disperato perché non è mai accaduto cosa simili come questa. Perché adesso possiamo vedere quello che accade in un'altra parte del mondo. La natura è uno dei segni che Gesù ha parlato. Ho ascoltato la testimonianza di un pastore che era alla stazione di servizio negli Stati Uniti e improvvisamente il bancomat ha iniziato a stampare ricevute da solo. In seguito ha scoperto che i raggi del plasma solare che colpiscono i satelliti finivano per confondere i bancomat. Un segno nel sole. Cosa sta causando questa perplessità tra gli uomini? Siamo tutti perplessi di fronte alle eruzioni solari, agli tsunami, quando colpiscono le nazioni. Mi piace la definizione in greco originale per definire ciò che le persone proveranno. Gli uomini verranno meno per il terrore. In greco verranno meno è apopsico. Letteralmente l'anima che lascia il corpo. Pertanto la traduzione è svenire. Gli uomini sveniranno per il terrore e la paura. Ma tutti questi sono l'inizio dei dolori. Come vi ho detto, questo inizio dei dolori si riferisce ai dolori del parto. Ma chi sta provando questi dolori? Chi sta provando? Tutta la natura. Romani 8, 19 a 22. La creazione attende con impazienza la rivelazione dei figli di Dio, perché la creazione è stata sottoposta alla vanità, non di sua spontanea volontà, ma a causa di colui che l'ha sottoposta, nella speranza che la creazione stessa sarà liberata dalla schiavitù della corruzione e otterrà la libertà della gloria dei figli di Dio. Sappiamo infatti che fino ad ora tutta la creazione geme e soffre insieme. In realtà la creazione stessa che è stata sottoposta alla maledizione a causa del peccato, in attesa di essere liberata dalla schiavitù della corruzione. Amen? La Bibbia dice che il mondo intero sperimenterà questi eventi. La televisione e internet lo mostreranno e la gente ne sarà terrorizzata. Dal XX secolo, con l'avvento della televisione e poi di internet, le persone hanno potuto vedere gli eventi in tempo reale, in diretta e a colore. Questo è un grande segno di cui Gesù ci ha parlato. Andiamo avanti. Terremoti. Vi ho già parlato dell'aumento dei terremoti, quindi andiamo avanti. Epidemie. Luca 21:11. Vi saranno grandi terremoti, epidemie e carestie in vari luoghi. Epidemie in vari luoghi, cioè pandemia. Pandemia o pandemia? Pandemia, come in portoghese. Il nome che la scienza oggi dà a epidemia in vari luoghi è pandemia. E questa è una tendenza mondiale. Abbiamo avuto la pandemia di Covid, ma molti dicono che ne arriveranno altri. Sì? Il Covid era stata solo la prima pandemia.
altri verranno. La quarta tendenza, la predicazione del Vangelo in tutto il mondo. Ieri Pastora Rosa mi ha detto che adesso già esiste un applicativo, un'app che può tradurre quello che lei predica in tutte le lingue. 140 lingue. Oh Dio, non ho bisogno di imparare un'altra lingua, poi solo l'italiano, perché sono italiano e devo venire qui a parlare con voi in italiano. Penso che l'anno prossimo farò meglio, predicherò meglio, ma adesso... Ma che meraviglia, fratelli! Poter predicare, parlo in portoghese e viene tradotto in tutte le lingue. È meraviglioso, ma c'è un problema. Quanti di voi conoscete pastore Antonio Júnior? Un pastore brasiliano che c'è milioni di seguitori. Lui mi ha invitato ad andare alla casa sua e mi ha mostrato un video e mi ha detto: cosa percepisci? E dopo 10 minuti ho detto: niente, non sono io. Come? Non sei tu? No, è l'intelligenza artificiale. E la voce non è la mia. No, non ci credo. E mi ha detto: anche quello che parlo, io chiedo al chat GPT. Così quando tu fai la predica, quando tu stai pregando, non è lo Spirito Santo, è l'intelligenza artificiale. Non è così, perché non ho tempo per fare questo. Se qualcuno mi vede facendo una cosa sbagliata, non sono io. Lili è qui e sa che non faccio niente di sbagliato, ma oggi è il tempo dell'inganno. Ma la predicazione del Vangelo in tutto il mondo è uno dei segni più importanti per la venuta di Gesù. La seconda venuta di Gesù non ci sarà fino a quando Gesù sarà predicato in tutto il mondo. Matteo 24:14 dice: e questo Vangelo del Regno sarà predicato in tutto il mondo perché ne sia resa testimonianza a tutte le genti, e allora verrà la fine. Allora verrà la fine, dopo che tutto il mondo possa ascoltare che Gesù Cristo è il Signore. Oggi parte della Bibbia è già stata tradotta in 2300 lingue, il 93% delle lingue dei dialetti del mondo. La quinta tendenza, guerre di ogni genere. Matteo 24:7 dice: perché si solleverà nazione contro nazione e regno contro regno, e vi saranno carestie e terremoti in vari luoghi. La prima guerra, il primo tipo di guerra è le guerre etniche, perché nazione contro nazione in greco è egertenesetai kai etnos epi etnos kai basileia epi basileia, che è sontai limoi che sismo e catatupos. Capisci? Il primo termo dice etnos contro etnos. Qui parla, in altre parole, sono guerre tra gruppi etnici, come bianchi contro neri. C'è questo qui?
Allora, guerre di regno, Basileia contro Basileia, abbiamo di guerre tra paesi, come palestinesi contro Israele, come Iran e Israele, come Stati Uniti e Iran. Oggigiorno Russia e Ucraina. Uguale. Dipende dal parte del paese, dell'accento. Queste guerre avverranno allo stesso tempo e possono evolvere in una guerra mondiale. La sesta tendenza, tecnologia che consente il controllo globale, tracciamento via internet, telecamere, scansione facciale, intelligenza artificiale in cellulari, orologio, eccetera. Con un acquisto con carta di credito, la rete conosce la tua posizione, le tue attività economiche, i tuoi gusti, cosa guardi sulla piattaforma di streaming. È vero? Questa è un'epoca di controllo globale. Non c'è più privacy. Non c'è una parola italiana per privacy? Privacità? Non c'è? Oh, deve scrivere. Privacy è meglio. Moneta digitale unica. Tu sai che ci sarà una moneta unica nel mondo? Digitale? Perché oggi, se tu vuoi scappare a un'altra nazione, puoi portare dollari o euro. E quando arriverà lì, tu puoi cambiare. Ma quando non ci sarà più, come si dice, i contanti, come possiamo fare? Se tu non accetta il sistema dell'anticristo, tu è cancellato. E non puoi comprare o vendere. La moneta digitale unica è molto vicina di questo tempo. Nel prossimo futuro ci sarà solo denaro digitale. Diverse banche centrali adesso stanno già pianificando di eliminare la banconote. Allora ci sarà una moneta unica nel mondo. In passato, se una persona voleva fuggire da una nazione, prendeva i suoi soldi e iniziava una nuova vita in un altro paese. Quando arriverà la moneta unica, questo non sarà più possibile. Chip inseriti nelle persone. Ci sono delle persone qui in Italia che sono ricevute, non è possibile ancora, perché ci sono qualche nazione che è ancora inserite. Ok, se tu vuoi, tu puoi, ma c'è qualche azienda che fa così? Inizialmente, volontariamente, volentieri, poi obbligatoriamente. Oggi ci sono paesi in cui inseriscono i chip nelle persone in modo volontario. In futuro sarà obbligatorio. Se qualcuno non accetta il sistema, verrà escluso dalla vita quotidiana. Quella persona non potrà né comprare né vendere. Il controllo sarà totale. Controllo economico. Oggi chi dispone di questa tecnologia ha già il controllo immediato del tuo denaro. Può bloccare il tuo conto, cancellarlo e controllare il mondo in questo modo. Una carta di credito può essere bloccata, annullata, eccetera.
A volte vado agli Stati Uniti e quando uso la carta di credito, a volte voglio comprare qualcosa di diverso e il banco blocca la carta. Io chiamo il mio segretario e dico: cosa è successo? Il banco ha pensato che qualcuno ha rubato la tua carta. Perché? Perché ha comprato una cosa diversa. Ma chiama la gerente. Come si chiama la gerente? La gerente, chiama la gerente. Ma non è la gerente che decide, è una macchina. Algoritmo. Adesso l'algoritmo mi dice quello che posso comprare. Se compro qualcosa di diverso, sono bloccato. Mi sono arrabbiato. Questo è un tempo di controllo. Questa tecnologia consente anche il controllo di armi nucleari che possono portare alla distruzione totale. Sappiamo tutti che sia gli Stati Uniti che la Russia possono distruggere il mondo intero da soli. 45 volte. In 45 minuti della terra. Ho ascoltato che tanto gli Stati Uniti, sia gli Stati Uniti che la Russia possono distruggere 40 volte la terra. Loro hanno la potenza per distruggere tutto il mondo. Basta una. Ma sappiamo che questo non accadrà, perché la terra appartiene al Signore. E Lui ha un piano per il mondo, per la mia vita e per la tua. Quello che mi spaventa di più è che gli studiosi dicono che l'intelligenza artificiale diventerà avanzata al massimo in 5 anni. Sarà in grado di creare i propri codici e prendere decisioni per se stessa. Un esperto parla di 3 pericoli dell'intelligenza artificiale nel futuro. Primo, nell'aspetto relazionale. Mark Zuckerberg dice che gli americani hanno in media 3 amici per persona. Vorrebbero averne 13. L'intelligenza artificiale creerà gli altri 10 amici che influenzeranno miliardi di persone. Tutte le persone che non hanno amici parleranno con la intelligenza artificiale. Secondo, lui dice che l'intelligenza artificiale creerà una nuova religione dai dati di innumerevoli religioni nel mondo. Una mix. Questa nuova religione avrà aspetti di sincretismo per piacere a tutti. Terzo, in pochi anni avremo innumerevoli dispositivi elettronici dotati di intelligenza artificiale che raccoglieranno tutto ciò che facciamo nella nostra vita quotidiana. Quello di cui parliamo, ciò che ci piace, i nostri rimpianti, e in futuro possono usarlo contro di noi. Dicono che tutto questo accadrà in 5 anni al massimo. E l'ultima tendenza è una religione mondiale. Apocalisse 13, 7, 8 dice: e gli fu dato di far guerra ai santi, di vincerli. E gli fu data autorità sopra ogni tribù, popolo, lingua e nazione.
e tutti gli abitanti della terra i cui nomi non sono scritti nel libro della vita dell'agnello che fu immolato fin dalla fondazione del mondo lo adoreranno. Il mondo intero vuole mettere fine alle divergenze e alle guerre a causa delle religioni. L'anticristo avrà la sua religione che arriverà con l'accordo di pace che proporrà. Amen? Papa Francesco aveva già incontrato i leader religiosi mondiali per proporre la pace. Lui aveva già incontrato i leader dell'ebraismo, dell'Islam, per parlare di un solo Dio. Quanti di voi avete udito parlare dell'accordo di Abramo? Ebreo, cristiano e musulmano. Il patto di Abramo, poiché tutte e tre le grandi religioni monoteiste credono nel Dio di Abramo. Quindi possiamo parlare di Dio, possiamo parlare del Vecchio Testamento, ma non possiamo parlare di Gesù. Ma non c'è salvezza senza Gesù. Pertanto, questo culminerà nella religione mondiale dell'Anticristo. Il testo dell'Apocalisse dice che egli avrà autorità su tutti i popoli della terra. Gli ha dato autorità sopra ogni tribù, popolo, lingua e nazione, e lo adoreranno tutti gli abitanti della terra, i cui nomi non sono scritti nel libro della vita dell'agnello che fu immolato fin dalla fondazione del mondo. Abbiamo finito questa lezione. Dio mio! Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale.